10 5 4 3 2 1 vai sinistra 3 10 destra per sinistra 10 e molta attenzione dentro destra 3 molto sporca 3 molto sporca per sinistra molla e attenzione tornante destro chiude tornante destro chiude 20 dentro destra per sinistra 2 più sinistra 2 più 10 sinistra 3 occhio per destra 3 più per sinistra per destra per attenzione al rail sinistra 2 meno tonda chiude 2 meno tonda chiude subito destra 2 chiude e scivola subito 2 chiude e scivola sinistra per destra per attenzione sinistra 3 chiude in sinistra 2 raccorda chiude 3 chiude in 2 raccorda chiude e le gomme frettissime 10 destra per sinistra 2 meno corta 2 meno corta 20 sinistra 4 corta subito destra 2 no subito destra 2 no 20 destra 1 dentro chiude 1 dentro chiude per sinistra 1 chiude occhio alle gomme sporche destra per dentro sinistra 2 per destra per sinistra 2 più lascia e a rail entra sinistra 2 entra sinistra 2 20 ritarda destra 3 meno sporca 3 meno sporca 40 ritarda destra 2 chiude e scivola 2 chiude e scivola 40 sinistra 3 meno chiude chiude 3 meno chiude chiude 20 sinistra 3 lascia 3 lascia per destra 4 più 200 punta all'albero entra sinistra 2 più entra sinistra 2 più 50 e modera destra 2 molto sporca subito ritarda merda tornante sinistro merda 50 ritarda destra 1 modera chiude e scivola 1 modera chiude e scivola sinistra 2 raccorda lunga su dosso e continua sinistra 4 lunga chiude quella del guado molto sporca continua 4 lunga chiude molto sporca attenzione ritarda destra 3 meno gomme sporche in appoggio 40 pela sinistra 2 molto sporca da qua occhio tra il destra 2 10 sinistra 3 chiude 2 piano 3 chiude 2 per destra 2 meno corta chiude per attenzione sinistra 2 10 destra 3 meno no 3 meno no piano sinistra 3 tieni 80 destri ritarda sinistra 3 meno meno chiude 2 3 meno meno chiude 2 per destra 2 sporca destra 2 sporca 50 dritti al muro sinistra 2 più e al ponticello ritarda destra 2 raccorda no e occhio acqua stop 50 dritti entra sinistra 2 occhio stop entra sinistra 2 destra 1 meno chiude 1 meno chiude 50 viri sinistra 0 sinistra 0 e raccorda e apre sinistra 4 meno 0 e apre 4 meno ponticello destra 3 chiude no 3 chiude no per sinistra 3 paletto chiude 2 3 paletto chiude 2 subito destra 2 continua no e occhio acqua 10 rail destra 2 no rail destra 2 no sinistra 3 meno lascia raccorda sinistra 4 meno raccorda 4 meno a rovescio occhio destra 2 chiude chiude lunga scivola chiude chiude lunga scivola 20 e attenzione sinistra 2 chiude occhio 2 chiude per destra 3 al cartello chiude 2 scivola molto chiude 2 scivola molto per sinistra 3 meno lascia sinistra 3 meno lascia 80, punta il paletto, entra, destra 2, meno, no, scivola molto 10, in sinistra 3, meno, lascia, 3, meno, lascia e molta attenzione, sinistra 1, chiude la corda, diventa 1, chiude la corda 10, subito destra 2 subito sinistra 3, chiude, chiude, subito 3, chiude, chiude dosso in destra 3, meno, scivola, dosso 3, meno, scivola per sinistra 4, Modera in destra 3, meno, no, 3, meno, no 20, attenzione, destra 2, molto, molto sporca e molta attenzione, scivola molto, sinistra 3, meno, lunga chiude 2, attenzione a questa occhio e al cartello, destra 3, meno cartello, destra 3, meno, 20 sinistra 3, meno, meno, non, lascia e occhio, stop, tornante sinistro, chiude occhio, stop, tornante sinistro, chiude destra 3, meno, lascia e occhio, stop, destra 2, raccorda, si agganciala tanto, tanto sporca 50 sinistra 3, più scivola occhio, le gomme sporche, 3, più scivola per destra 4, chiude 3 4, chiude 3, 80 e attenzione, chicane, entra destra occhio, chicane, entra destra per 4 esci, destra 4, lascia 50 dosso, sinistra 3, chiude dosso, 3, chiude 50 destra 4 e attenzione, sinistra 4 in compressione scompone, occhio e dosso, in destra 4, scivola e rosso entra destra 3, corta rosso entra, 3, corta 80 dritti e attenzione, sinistra 2, no, 2, no per destra 3, meno, chiude 2, sì 3, meno, chiude 2, sì 50 destra 2, corta scivola molto, aggancia 2, corta scivola molto, aggancia per sinistra 3, scivola 20 destra 3, corta 3, corta per sinistra e dosso in destra 4, pela subito, sinistra 4, chiude 3 4, chiude 3 destra 4 e occhio, stop albiro in ritarda tornante sinistro stop, ritarda tornante sinistro 50 dosso, stai a destra sinistra 3, meno, corta 3, meno, corta e molta attenzione destra 2, raccorta chiude, lascia occhio alla staccata 20 destra 5 20 ritarda a sinistra 3, chiude 2 3, chiude 2 chiude 2, 50 ritarda a destra 3, più lascia 3, più lascia 40 e attenzione a ritarda inversione destra chiude 1 falla bene e dosa al leva mollalo 80 sinistri pela dosso in sinistra 4, meno 50 dosso stai al centro destra 4 con dosso per attenzione sinistra 3 su dosso in bivio sale occhio scompone destra 3 occhio scompone e stop dosso mosso sinistra 2 80 sinistra 3 e occhio stop ponte destra 1 scivola 1 scivola 80 destri sinistra 5 50 destra 6 sudosso 150 e occhio sinistra 3 più lunga 3 più lunga 20 pela destra 3 occhio in sinistra 3 corta e attenzione stop ritarda tornante destro chiude tornante destro chiude e continua destra 3 meno continua 3 meno 40 sinistra 3 meno meno 3 meno meno per destra 4 chiude lunga e occhio stop ritarda molto sinistra 1 gira chiude lunga ritarda la molto 1 gira chiude lunga per destra 2 più sinistra 3 meno 50 e albiro tornante destro albiro tornante destro fine